Distruggere un edificio non è così semplice. Cosa succede se una demolizione controllata diventa incontrollata? Oggi daremo un'occhiata a casi del genere. Ecco la demolizione controllata di un elevatore di 50 metri nel XVIII anno. Ai, elfo. Kia vai, kia vai. Ai, ok elfo. Se non avete capito, doveva cadere dall'altra parte. Ci sono due modi per demolire in sicurezza una struttura. Smontarla gradualmente dall'interno oppure, cosa più veloce, tagliare una sezione alla base dal lato verso cui deve cadere l'edificio e completare tutto con l'esplosivo. Qui si vede la parte tagliata, ma qualcosa è andato storto e l'elevatore è crollato sull'edificio per uffici che si trovava accanto, come un ubriaco. Per fortuna lì non c'era nessuno e nessuno è rimasto ferito. Ma gli investigatori non hanno mai scoperto perché sia successo. Sorprendentemente, la demolizione era stata pianificata per 6 mesi. Probabilmente, quando si tratta di demolire diverse decine di metri di cemento, non esiste una preparazione eccessiva. Ma cosa devono fare i semplici agricoltori? Quelli che non hanno soldi per l'esplosivo, li aiuterà un approccio creativo. Culmine così così. Nel secondo round hanno mandato un uomo invece della macchina. One more hit, Kyle! Beh, ora sicuramente funzionerà. Stanco del fatto che la torre lo avesse superato in astuzia, l'agricoltore ha tirato fuori l'artiglieria pesante. Interessante, perché non si poteva fare così fin dall'inizio? E perché bisognava distruggere quella povera macchina? In ogni caso, è meglio saper correre bene, perché la situazione può prendere una piega pericolosa. È stato vicino, e sarebbe anche bene assicurarsi di non distruggere più di quanto avevate previsto. Oh guys, look out! Down! Forse volevano demolire questo fienile. Sembra che gli uomini di mezza età abbiano un nuovo hobby. Durante lo smontaggio di un camino è meglio iniziare dall'alto e togliere un mattone alla volta, altrimenti succede così. Il video successivo mostra che osservare una demolizione è sempre pericoloso. Au, che grasso. Non siete riusciti a vedere? Lasciate che lo rallenti. In questo video da Prostějov, in Repubblica Ceca, è quasi successa una tragedia, quando un frammento dell'edificio grande come un pallone da calcio è volato vicino alle persone. Per qualche miracolo ha solo graffiato il braccio destro dell'operatore. È andata bene? Nonostante il caos, la maggior parte delle demolizioni è ben studiata. Le cariche vengono posizionate in punti specifici sulle strutture portanti e, dopo l'esplosione, la sezione superiore crolla su quella inferiore, e di conseguenza tutta la struttura si piega più o meno ordinatamente. Questo è il cosiddetto scoppio controllato. Gli esperti usano la minor quantità possibile di esplosivo e lo avvolgono in un tessuto resistente, così che i detriti non volino via. Se invece si commette un errore, l'esplosione può avvenire verso l'esterno, e le conseguenze saranno catastrofiche, come vedrete. Nell'agosto del 13° anno, migliaia di californiani si riunirono per guardare la demolizione della centrale elettrica a vapore PGN.
Non sospettavano che qualcuno di loro sarebbe rimasto senza un arto. There you go. Sembra che tutto sia andato senza problemi e senza intoppi, vero? Ma guardate da un'altra angolazione. I detriti sono volati via dall'edificio con una forza tale da colpire gli spettatori che si trovavano a 400 metri. 5 persone sono rimaste ferite, e a un uomo di 43 anni hanno persino dovuto amputare una gamba. Terribile. L'ente per la sicurezza ha scoperto che i subappaltatori avevano usato 15 volte più esplosivo del necessario, e invece di materiali di protezione contro le esplosioni avevano coperto le cariche solo con compensato, che non ha aiutato molto, perché non è resistente. Era evidente che alla PGND non avevano nemmeno studiato cosa potesse succedere durante l'esplosione, e per questo hanno sofferto dei semplici spettatori. La cosa peggiore è che un anno prima alla compagnia era successo un incidente simile nello stesso posto. E allora era morta una persona. Perché lavora ancora? Consiglio: non camminate sotto macchinari da costruzione in funzione, soprattutto se volete semplicemente togliere dei rifiuti. Oh my God! Com'è possibile una cosa del genere? Beh, la benna è tenuta da 2 enormi perni, che di solito vengono inseriti a martellate e rimossi dopo il lavoro. A quanto pare, si sono rotti entrambi nello stesso momento. Che questo sia una lezione. In un luogo di demolizione tutto può provare a uccidervi. Per lavorare in altezza servono davvero nervi d'acciaio. Oh mio Dio, sembra una cosa molto spaventosa, ma questa demolizione in realtà sta andando secondo i piani. Gli escavatori vengono sollevati sul tetto con grandi gru, e lì vengono installati supporti aggiuntivi, che distribuiscono il peso e resistono alla pressione. Ma comunque sono possibili crolli e cadute di carichi, o persino di persone. Se gli operai sono disattenti, succedono incidenti come questo nell'hotel Hard Rock di New Orleans nel 19° anno. Più di 100 persone stavano costruendo un hotel da 350 camere vicino al quartiere francese. Ma il 12 ottobre alle 9 del mattino è successo questo. Oh my God! Da 6 a 8 dei 16 piani sono crollati. 3 persone sono morte e altre 30 sono rimaste ferite. Sotto la pressione dell'opinione pubblica, la costruzione è stata interrotta e le impalcature rimaste sono state rimosse. Vedete quella gru? Non avrebbe dovuto sopravvivere, e quella gru ha danneggiato la strada, ed è servita una costosa riparazione, ma nessuno è rimasto ferito. Il malcontento è aumentato quando è apparso un video girato all'interno 2 giorni prima del crollo. Il video stesso è stato cancellato da internet già da tempo, ma si è conservato uno screenshot di bassa qualità, e in esso si vedono travi posizionate in modo sbagliato, che si piegano sotto il peso del tetto. L'ente per la sicurezza sul lavoro ha stabilito che proprio queste travi e il cattivo collegamento dei bulloni hanno portato al crollo. Tutti gli sguardi si sono rivolti alla principale compagnia dietro la costruzione, che è Slap Engineering. Ma, nonostante le prove, il gran giurì ha rifiutato di presentare accuse penali contro la ditta. Per fortuna, dopo quasi 6 anni, i rappresentanti degli operai feriti, dei passanti e delle aziende hanno raggiunto un accordo parziale con i proprietari. Un crollo meno grande, ma catastrofico, è avvenuto in Gran Bretagna durante una costruzione. Non bisogna essere costruttori per capire che l'assenza di supporti ha portato alla distruzione. E anche se l'operatore chiaramente non è entusiasta, è bene che sia successo in quel momento, e non quando dentro c'erano i costruttori. Molto più tristemente è finita un'altra demolizione, effettuata a Miami Beach, in Florida. Il 23 luglio del 18° anno, stavano per demolire il 13° piano Malbar House. Tutto era stato preparato, l'esplosivo era stato posizionato, ma all'improvviso è successo questo.
L'edificio è crollato prima del tempo, e enormi pezzi di detriti sono volati verso gli spettatori, mentre un operaio è morto. Come è potuto succedere una cosa del genere? A quanto pare, i contractor non avevano proprio tutto in regola. Le autorità di Miami Beach si rifiutarono di permettere alla ditta Lady Bean di far esplodere gli edifici, e quindi non poteva usare esplosivi. Avrebbe dovuto scegliere un processo più lungo, ma più sicuro, smontare l'edificio dall'alto verso il basso con l'aiuto delle gru. Così ci sarebbe stato più controllo e i detriti non si sarebbero accumulati, e di certo non sarebbero volati in giro. Ma questo era troppo intelligente per quegli idioti, e decisero di rimuovere manualmente i supporti al primo piano. Secondo il piano, questo avrebbe dovuto indebolire l'edificio e farlo cadere come in una demolizione controllata. Solo che tutto è andato fuori piano, e l'edificio ha iniziato a cadere prima del previsto, con più forza. Inoltre, alla demolizione invitarono gli abitanti locali, ma nessuno pensò di portarli più lontano e chiudere la strada. E alla fine tutto si è coperto di polvere e cemento. Non si sa esattamente cosa sia successo. Light B si rifiutò di prendersi la responsabilità e il caso non arrivò in tribunale. Ma è evidente che lì qualcosa è andato storto. Un problema frequente nelle demolizioni affrettate nelle zone urbane è che la struttura che cade può colpire altri edifici. Questo è successo a Izmir, in Turchia. L'edificio è crollato direttamente su quello vicino e ha sollevato un'enorme nube di polvere. Anche se, per fortuna, nessuno è rimasto ferito. A causa di una tale quantità di polvere possono svilupparsi conseguenze spiacevoli, tra cui asma e cancro ai polmoni. C'è anche il rischio di respirare amianto, che può lasciare nei polmoni fibre pungenti, e questo è molto spaventoso. Ma aspettate, perché all'inizio qualcuno bagnava l'edificio con l'acqua? Come può aiutare? Coprendo la superficie con l'acqua, si può fermare l'accumulo di polvere, e i getti d'acqua possono persino catturare le particelle sospese, così che le persone non le respirino. Ma in questo caso sarebbe stato come cercare di fermare uno tsunami con un ombrello. Vediamo se noterete l'edificio che cade, finito in questo video a Hualien, Taiwan. Eccolo lì. L'Hotel Mambo Sili di 6 piani, nel 21° anno, all'improvviso è crollato sulla strada. Di conseguenza, nella zona è saltata la corrente. 3 auto sono state distrutte e diversi automobilisti hanno rischiato di essere schiacciati. Immaginate cosa abbia provato quel motociclista. Ha quasi rischiato di diventare una frittella. Se ancora non avete paura di guidare vicino ai cantieri, allora a Mosca guardarsi intorno significa anche guardare verso l'alto. Wow! A causa dell'usura delle attrezzature e delle deboli regole di sicurezza, si osserva un aumento di casi simili. Ma questo non si può paragonare a ciò che è successo nel 20° anno nel tristemente famoso SKK di San Pietroburgo. Il media locale Fontanka stava trasmettendo in diretta dal luogo dei lavori, e all'improvviso la demolizione graduale si è trasformata in una vera catastrofe. La presunta ristrutturazione per prepararsi al campionato mondiale di hockey del 23° anno si è trasformata in una scena da film d'azione. Tagliando il tetto, gli operai, senza saperlo, hanno indebolito la struttura a tal punto che ha iniziato a crollare. A causa di questo incidente è morto un operaio di 29 anni. In aggiunta al discorso sui problemi con le regole di sicurezza, guardate questa demolizione vicino a San Paolo, in Brasile. Aí ela tá virando. A caixa d'água caindo aí, ó. A água já tá começando a cair, ó. Ela já tá tombando já, ó. Tá, porra. Aí, ó. Ah, que fizeram aí, ó.
Immaginate di andare al lavoro, ma di ritrovarvi in un film su Indiana Jones. Questo gigantesco rullo in realtà era un serbatoio che stavano smontando. Anche se per fortuna nessuno è rimasto ferito, la pesante struttura ha distrutto diverse auto. Non solo gli operai hanno commesso un errore grave, ma non avevano nemmeno il permesso. Di conseguenza, l'ingegnere responsabile è stato arrestato e interrogato. La mia prima domanda sarebbe stata: a cosa stavi pensando? Beh, sul serio, abbattere un cilindro vicino a una collina. Meno male che gli edifici normali non rotolano. E questa vecchia fabbrica in Turchia si è fermata a un paio di centimetri dall'edificio vicino, quasi dando il via a un super effetto domino. Quando qualcosa viene demolito con una sola mazza, bisogna staccare esattamente quanto serve. Altrimenti succede così. Il mio consiglio ai genitori che mi guardano: non parcheggiate vicino al luogo dei lavori. Sì, non ha avuto fortuna. È caduto esattamente sulla macchina. A quanto pare, qualcuno tornerà a casa a piedi. Questo video da un villaggio nella regione di Tver è un'altra prova che con le torri non si scherza. Meno male che in macchina non c'era nessuno. Inoltre, sarebbe potuta andare molto peggio. Oh, se l'hanno fatto apposta, allora è figo. Ma se no, spiegare una cosa del genere al capo sarà difficile, a meno che, naturalmente, lui non fosse presente. Ma anche questo non è ancora il limite. 3, 2, 1, La bambina qui è la più intelligente. Ha capito subito che bisognava correre. Nel 10° anno, in Ohio, durante una demolizione, hanno abbattuto una ciminiera alta 84 metri. Ma questa ha danneggiato le linee elettriche da 12.000 volt e l'edificio con il generatore di riserva. Di conseguenza, 4.000 persone sono rimaste senza elettricità. Lisa Kelly, proprietaria della compagnia che si occupava dell'esplosione, ha detto che la causa della caduta è stata una crepa non notata sul lato sud. L'ingegnere avrebbe dovuto ispezionare l'edificio prima di scegliere il metodo più sicuro, ma qui è avvenuto un grave errore. Chi avrebbe mai pensato che una piccola crepa avrebbe portato a una cosa del genere? Ma i fiaschi dell'Ohio non finiscono qui. Ecco un altro video del 24° anno dalla città di Manchester. L'esplosivo avrebbe dovuto demolire solo le 4 torri a destra, ma per qualche motivo una di esse ha iniziato a cadere sulla torre a sinistra, e ha rovinato tutto. Se pensavate che questo fosse brutto, allora guardate il tentativo fallito di demolire un elevatore alto 52 metri a Kaohsiung, Taiwan.
Da impazzire, proprio come in un film. Questo incidente è avvenuto nel 22° anno, dalla compagnia Idilek Ntep. Oltre al fatto che gli operai hanno accidentalmente colpito il supporto vicino della linea elettrica, hanno anche messo a rischio la vita di diverse persone, soprattutto del ragazzo che era seduto nella gru. Ma se siete preoccupati per lui, ecco un'altra angolazione. Meno male che il conducente corre come il Tom Cruise nel film Mission Impossible. Non ci sono stati feriti, ma la ferrovia situata lì vicino è rimasta senza elettricità, e il traffico è stato fermato in metà del paese. Tutto è successo il giorno prima del Festival Qingming, una festa tradizionale cinese in cui le persone vanno sulle tombe degli antenati e lasciano offerte. A causa degli ingorghi e dei treni cancellati, più di 126.000 persone non sono riuscite ad arrivare ai cimiteri. Più di 160 operai hanno ripristinato la linea elettrica, mentre le persone coinvolte nella demolizione fallita sono state fermate per rilasciare dichiarazioni al governo. Si è scoperto che avevano ignorato il metodo di demolizione concordato e avevano usato una semplice palla demolitrice. Chunte è stata multata per più di $200.000 per violazione delle regole, ma, considerando il danno causato dalla compagnia, se l'è cavata facilmente. Tutti hanno paura di fare una figuraccia davanti alla folla. Ma immaginate cosa si prova quando ci si umilia davanti a un'intera città. È proprio quello che è successo durante la demolizione di un edificio di 22 piani ormai disabitato a Liuzhou, in Cina. Molti edifici si inclinano a causa di disastri naturali, come questo dopo il terremoto del 18° anno a Taiwan. Ma raramente le strutture sopravvivono a una demolizione grazie alla forza di volontà. Era previsto che l'edificio si spaccasse a metà e si piegasse ordinatamente verso l'interno. Ma si è staccata solo una parte, mentre l'altra si è trasformata nella torre di Pisa cinese. La sua imperfezione appare a modo suo affascinante, ma l'inclinazione rappresentava una seria minaccia per le persone sulla strada, quindi è stata demolita. Con questo se la sono cavata con successo delle semplici gru. Immaginate di stare riposando e all'improvviso ritrovarvi in un film catastrofico. Forse è proprio così che si sono sentiti qui. Questo crollo a Kunming, in Cina, mostra bene perché serve una grande area in cui non far entrare operai e civili. Di solito essa viene divisa in 4 zone: la struttura stessa, l'area in cui deve cadere secondo il piano, l'area di caduta dei detriti e la zona cuscinetto. Qui la folla si trova in 3 zone su 4. Mancava solo entrare direttamente nell'edificio per una completa, tra virgolette, sicurezza. Per fortuna, quella volta sono sopravvissuti tutti. A volte le persone non si rendono nemmeno conto di quanto siano vicine alla propria morte, come la folla di Bavada, in India, che osserva la demolizione di una torre dell'acqua. Un solo pezzo di pietra casuale volato nella direzione sbagliata, e per tutti sarebbe stata la fine. E inoltre la torre poteva cadere sull'escavatore. Allora perché usare le macchine, se c'è un affidabile palo? Era sarcasmo, se non l'avete capito. Anche se questa volta è andata bene, demolire una grande torre dell'acqua con un pezzo di metallo non è il metodo più sicuro. Ma non sono in pericolo solo le persone. In teoria, bisogna recintare la strada vicino al cantiere, altrimenti succede una cosa del genere. A quest'uomo non importa proprio niente. Sospetto che la macchina non sia sua. Molti si impegnano molto al lavoro, ma nessuno si è meritato i suoi soldi quanto questo ragazzo. Этот парень.
Nel video, girato da qualche parte in Medio Oriente, un uomo lavora scalzo con una mazza a 15 metri da terra. Gli si potrebbe dare anche un bisturi, a una precisione chirurgica. Ma, anche se è impressionante, è molto pericoloso. In Arabia Saudita, 21.000 persone sono morte nei cantieri dal XVI al XXIV anno. E anche se quest'uomo, a quanto pare, è sopravvissuto, molti hanno avuto meno fortuna. E questa demolizione andava come l'olio, finché un edificio non ha deciso di cadere su un altro. Alcune torri non hanno intenzione di arrendersi senza combattere. Forse si inchina in segno di rispetto, e non sta semplicemente facendo perdere tempo agli operai. A proposito di perdita di tempo. A nessuno piace quando il lavoro viene fatto a metà, ma la prima parte è stata eseguita perfettamente. È importante conoscere i propri limiti, altrimenti non finirà bene. In città respiriamo tutti inevitabilmente gas di scarico, ma questo edificio ha aggiunto anche una tonnellata di polvere. La demolizione nelle aree urbane deve essere precisa, altrimenti succedono incidenti del genere. Questo operaio ha rischiato di essere schiacciato dall'edificio che cadeva. Oh no! You got the whole thing! Oh. Oh my God! You okay? Whoa! Jesus! Bruce just got paid. Dude, you got the money shot. Oh my God! But is that guy okay? That's my next question. That was not supposed to happen. Oh, there he is. He's out. Dude. Dude, you talk about walking away from some serious... Un parcheggio di 6 piani a Houston, in Texas, è crollato e ha messo alla prova questi escavatori. Per fortuna, le cabine possono resistere a 230 kg lasciati cadere da 5 metri. Ma a volte anche questo non basta, e resta solo sperare nella fortuna. Come quest'uomo, che stava scavando il supporto di una torre dell'acqua a Vijayapura, in India. Se fosse caduta leggermente in modo diverso, il conducente non sarebbe sopravvissuto. In soli 3 secondi ha consumato la sua scorta annuale di fortuna. A pochi edifici è andata male come al Pontiac Silverdome di Detroit. Poteva contenere 80.000 persone. In questo stadio si sono svolti il Super Bowl, il campionato mondiale e una messa per 93.000 persone, celebrata da Giovanni Paolo II. Ma a causa dei problemi finanziari, entro il 17° anno era ormai solo l'ombra di se stesso. Il 3 dicembre iniziò la sua demolizione. La sezione superiore doveva essere distrutta con l'esplosivo. E com'è andata? Guardate. Hanno mancato il bersaglio. Si è scoperto che 8 cariche non hanno funzionato, e questo è bastato perché lo stadio restasse in piedi. All'inizio volevano lasciarlo così, di supporti ne erano rimasti pochissimi. Sarebbe comunque crollato prima o poi, ma il giorno dopo hanno finito il lavoro. Questa volta hanno usato 270 kg di esplosivo, il doppio rispetto alla prima volta. E tutti i supporti sono esplosi, facendo crollare metà dello stadio in un colpo solo. Lo smantellamento dell'intero stadio è costato 8 milioni di dollari, e nella cifra era incluso anche tutto quell'esplosivo aggiuntivo. Almeno lo stadio se n'è andato in modo bello e rumoroso. Perché non guardiamo una demolizione fatta bene?
l'angolo giusto e l'allontanamento al momento giusto. Questi operai si sono sicuramente meritati un 5 per l'efficienza. E se uno vuole andarsene come l'eroe di un film? Aspettate, indietro. L'operaio non si è nemmeno dimenticato di prendere la pala. Posso solo sognare una calma del genere. A volte la demolizione di una struttura sembra una battaglia tra Davide e Golia, e ha anche lo stesso aspetto. Io lo chiamo prendere due piccioni con una fava. Anche se il secondo piccione non avrebbe dovuto restare in piedi dopo la demolizione. Mi piace quando le strutture si piegano come un sacco a pelo. A volte una preparazione di molte ore porta a uno spettacolo impressionante, come nel caso di questa ciminiera nel XVI anno. Semplicemente magnifico. Allora, che ve ne pare di questi incidenti? Condividete le vostre impressioni nei commenti sotto il video. Grazie per la visione.